abbandonato. Sono il primo versetto di questa antichissima lamentazione che il tuo Santo Spirito pose in un tempo nel cuore e sulle labbra del giusto o dell'antica legge. Come un grido straziante, così tu, se posso usare esperimenti, non ho mai nel parossismo della tua sofferenza pregare diversamente in generazione, in certo modo in questa messa solenne che tu stesso celebrasti come sacrificio eterno, hai preparato con delle formule già importanti dell'uso liturgico, e con queste formule hai potuto dir tutto. Insegnami a pregare con le parole della tua Chiesa, così che essi diventano le parole del mio cuore. Santa Madre di voi fate, che le piaghe del Signore siano impresse nel cuore. Dio mio, Dio mio, perché mi hai abbandonato? Dio mio, Dio mio, perché mi hai abbandonato? Dio mio, perché mi hai abbandonato? Quando lontano il mio grido d'aiuto, le parole del mio ruggito. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? Dio mio, chiamo di giorno e non rispondi, di notte e non c'è requie per me. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? Ma tu, qual santo siedi, tu vanto di Israele, in te confidarono i nostri padri, confidarono e li liberasti. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? A te gridarono e furono salvi, in te confidarono e non rimasero confusi, ma io sono un verme e non un uomo, ludibrio della gente e scherno della plebe. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? Tutti al vedermi mi ridono, storcono la bocca, scuotono il capo. Si è affidato al Signore, lo liberi, lo salvi se davvero gli vuole bene. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? No. Mi hanno circondato tori senza numero, giovenchi di Basan mi hanno accerchiato, tengono aperte su di me le loro fauci, leoni ruggenti pronti a sbranare. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? Come acqua mi sento disciolto, sono diventate tutte le mie ossa, il mio cuore è diventato come di terra, tutto si strugge dentro il mio petto. Mio Dio, perché mi hai abbandonato?
e la mia gola a somiglianza d'un coccio, attaccata al palato e la mia lingua, in polvere di morte tu mi riduci. Sì, un branco di cane mi sta cerchiando, una corte di malvagi mi sta intorno, hanno scavato le mie mani e i miei piedi, posso contare tutte le mie ossa. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? Essi protendono lo sguardo, si mostrano felici della mia sventura, le mie vesti si dividono fra loro, sui miei abiti gettano la sorte. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? Ma tu, Signore, non restarne lontano. O mia forza, vieni presto in mio aiuto. Strappa dalla spada l'anima mia, dalla stretta di un cane come son solo, che son solo. Salvami dalle fauci del leone e dalle corna di bufale, ma che non mi misero. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? Il tuo nome annunzierò ai miei fratelli. In mezzo all'assemblea dirò le tue lodi. Voi che temete il Signore, lodatelo, tutta la discendenza di Giacobbe. Rendete a lui gloria, riveretelo voi tutti, o discendenza di Israele. Mio Dio, perché mi hai abbandonato? Quinta parola, o sete. L'Evangelista Giovanni, che l'ha udita, inquadra così questa tua parola. Poiché tu sapevi che tutto ormai era compiuto, affinché si adempisse la scrittura, esclamasti: o sete. Anche qui hai confermato un'espressione della scrittura, tolta dai salmi, che lo Spirito di Dio aveva profetizzato in vista della tua passione. Nel Salmo 21, infatti, si dice di te: inaridito come un coccio è il mio vigore, e la mia lingua mi si è attaccata al palato. E nel Salmo 69, versetto 22, sta scritto di te: nella mia sete mi hanno abbeverato di aceto. O servitore del Padre, obbediente fino alla morte di croce, tu guardi oltre ciò che ti tocca, a ciò che ti deve toccare.
oltre ciò che compi, a quel che deve compiere, oltre i fatti, al dovere. Pure nell'agonia in cui si oscura lo spirito e la chiara coscienza è sottratta, tu sei ansiosamente intento a far coincidere tutti i dettagli della tua vita con l'immagine eterna, presente alla mente del Padre quando egli ti pensava. Così tu non ti riferivi alla sete indicibile del tuo corpo dissanguato, coperto di brucianti ferite, nudo e...